Musica Bella ragazzi, eccoci di nuovo qui in un nuovo video di Oddworld Apes Odyssey Allora, eravamo arrivati al Tempio di Scrabania e avevamo acceso i primi due braceri Entriamo nella terza porta per accendere il tercio Il tercio, il tercio Il terzo Ecco, incontriamo subito sta bella mina simpatica Preferisco ignorarti Giù No C'è lo slig là dietro che mi spara Questo qua sotto che devo schiacciare Se voglio sopravvivere Vieni di qua, dai, dai, vieni, vieni Eppure tu fai un compromesso Fermati proprio là sopra, no? No, è infame Lui Mi deve mettere i bastoni fra le ruote Sei morto, ecco cosa Ti sta bene? Ti sta bene? Ok, ora Appena si sposta quello slig maledetto Via Ok, se lo stiamo sedi indietro Ok, se lo stiamo sedi indietro Morite Mi carica il cd Bella Spook Troll Non mi ricordo se qua c'è un'area segreta No A quanto pare non c'è niente Andiamo avanti Qua c'è Da sentire il suono delle campane Ora andiamo nel tubo Eccoci Arrivati alla fine di questa porta Semplicissima Veloce Ok Si va avanti E abbiamo Acceso tre Focaioli Sì, focaioli Vabbè E brashiri Brashiri Mi devo ricordare il termine Intanto siamo appena entrati nella quarta porta Ognuno fa l'ordine che gli pare Poi io parto sempre dall'alto verso il basso Ecco qua Alla prima volta non me ne sono accorto che Bisogna andare a sinistra per sentire la melodia Mi sono fatto tutto il livello E dopo sono dovuto tornare indietro Perché non trovavo la melodia Per aprire la porta Ah qua Pipistrelli infami No Che uccidono Incredibilmente sono pipistrelli Assassini No No Ok ho fallito Carichiamo Ok Sono morto miseramente Così Perfetto Però noi Non possiamo andare così Perché dobbiamo prima andare In quel punto Ok Dobbiamo entrare dentro questo Che ci porta qui Perfect Perfect Ecco qua L'aria acceso via Bella Bu Giù Cavolo Ce l'abbiamo accorta Alla Ah vai grande Siamo morti solo una volta Come i soliti miei fail Ci sono sempre Se io non muoio Che gioca fa Se no voi non vi divertite Se non mi vedete Spappolato Sbranato Maciullato Da qualcuno Qualcosa Entriamo nella prossima porta Entriamo nella porta E poi nella prossima Ok Toccate Siamo a 4 Dopo c'è il 5 Capitano Non potete sbagliare La matematica Non è un quignone Anche se non ci fate Tanto d'accordo Oggi ho preso Sei più Il compito di matematica Non ci credo Neanche io Quindi se sbaglio A matematica Non criticatemi Vi prego Che io Con la matematica Ci faccia bugni Anche a cazzotti Proprio A cazzottoni Quelli potenti Perfetto Ora ci riesce Via Non mi seguire Mi segue Ecco lo sapevo Che sbagliavo Qua aggiuntiamo La melodia Sempre le campane La mia solita tosse Passerà mai? Non lo so Ok Via Non uccidere Non sapete perché Non uccide? Mentre suono le campane Godetevi lo sconto Massacrati Quando due scrab Si incontrano Nello stesso territorio Non pensano più a nessuno Né a me Sleek Flitch Vabbè Flitch stanno in exodus Nel prossimo gioco Vabbè Non pensano più a nessuno Si mettono A combattere Per la supremazia del territorio Vedete un po' voi Ok Sì Questo qua me lo ricordo Non bisogna entrare nel tubo Ma qua bisogna stare attenti Che ci aspetta un tizio Voi immaginatevi La prima volta Che uno gioca a questo gioco Rimane traumatizzato Perché gira l'angolo Si ritrova uno scrabbi in faccia Se Io non so se è normale Ecco Poi qui Se non sbaglio Questo mi porta Non so Ecco Dobbiamo andare A attivare la leva Per renderlo funzionante Non mi rompere Giù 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 Ora non ricordo Un altro scrab Ecco Dovrebbe essere Ah si Ora Vai sopra la piattaforma Amico mio Bella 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 per te Bella per me No Ok Ancora Eh allora sei tardo Eh Attiviamo il super Super jump Ora ci sarà un altro scontro di scrab Ecco lì qui Sì Vogliamoci lo scontro Qua è assaggato Guarda come surta Come distrugge con le zampe Il cadavere dello sfidante Sentiamo la melodia Che viene quasi coperta dal suono della mia tosse E E Qui Adesso Passiamo il bracere Torniamo indietro C'è vattene che voglio scendere Via Lui si gira Lui si gira Mi guarda Senza occhi Non so dove abbia gli occhi di scrab Se notate Sopra la nuca Ha tipo una cosa luccigante Non so se quello è l'olio Sì l'olio È l'occhio Oppure la pelata che sbri luccica Pelata intendo Testa pelata Perfetto Entriamo Facciamo un'altra porta Vediamo se riusciamo a farle tutte e due in tempo Così se ce la facciamo L'ultimo Il prossimo video sarà tutto dedicato Alla Alla porta finale Più Vedremo cosa succede Non vi anticipo niente Se non avete Già giocato a questo gioco Sì Via Oh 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 Stai incautizzato E io ho visto Un altro scontro Ve lo faccio vedere Come si salta E guardate un po' qui Oh sono un pazzo Vado addosso al muro Invece no Perché c'è Un'area segreta Eccoci Ciao Ciao Seguimi Ok Non ho intenzione di farlo scendere Perché farebbe un'altra fine Aspetta Ok Vedete quella mina lì? Ecco Ci dovremmo passare a fianco Era meglio se non ci fosse stata Io c'ho un sasso Ma non credo che possa servirmi a niente Contro Danilo Non ricordo Oh oh Mi fa paura Così all'improvviso Ah Poi apriamo il cortale Prima che lo screbbe Lo fa scomparire Passandoci a fianco Ecco Guardate qui Scommetto che muoio eh No ce la faccio No Non è morto Dobbiamo caricare prima Non so quante volte dovrò farlo eh Se troppe volte taglio il video Perfetto Amigos Non ho tagliato il video giù Ok E ora Bisogna pure scendere però Ah scendere non è un problema Per fortuna Ora Se si leva Sto scrub Senti io me ne devo andare Non è sto tutto il giorno qua Per aspettare Guardalo Si mette là davanti E guarda nulla Poi che ci fanno Sti scrub dentro Quello che apparentemente Stavo dicendo che Siamo in una fabbrica E c'è sto scrub No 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 Sono tornato sopra Muoviti Via Ma ronna ce l'abbiamo fatta Ok Ora Se non ricordo male No Ci serve sia La campana Che accendere il placere Quindi dobbiamo tornare indietro Quando quasi il scrub Musica fatta Bella Totalmente ignorati Come loro staranno là Come loro staranno là a combattere Qui Man mano Andiamo avanti Qui di sotto Ecco L'ha appena morto Nemico Un altro scrub E vai Grazie E me ne vado tranquillamente E sono impegnati A lottare Tra di loro Spero qui non ci sia una scrub No non c'è Forse ho anche il tempo Di aprirvi la porta Senza salire Anche perché sono a molte Scenarie di distanza Non dovrebbe neanche venire a salirmi E infatti Ce l'abbiamo fatta Purtroppo non c'è il tempo Per l'ultima Per la porta a destra Questa qui La farò nel prossimo video Spero che questo video Vi sia piaciuto Se è così mettete mi piace E se non l'avete fatto Iscrivetevi Se avete notato Ho aggiunto anche lo sfondo Ho fatto una nuova grafica Fatta da me Nel mio canale Spero vi piaccia Fatemi sapere Bella ragazzi